Si è parlato delle colline dell'UNESCO, siamo nella primavera del Conegliano Valdobbiadene Prosecco, 44esima edizione per quanto riguarda il Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene d'OCG qui a Miane. Sindaco, una bella data questi 44 anni. È sicuramente una bella data, un bel traguardo e un bel percorso anche di cittadini, di gente che ci ha messo impegno, che ha lavorato nelle colline, che ha portato avanti nonostante tutto comunque un mestiere e una passione, perché poi qui a Miane non siamo caratterizzati dalla molteplicità delle cantine professionali, ma da tanti piccoli appezzamenti di persone che li coltivano proprio per passione, per famiglia, per tradizione, per cui un bel risultato. Sì, assolutamente. È una riflessione che facevo prima, è un'esperienza quella del volontariato in Pro Loco, ma io ho avuto anche un'esperienza di 5 anni come consigliere comunale che tutti dovrebbero fare, perché solo stando dentro ci si rende conto di quanto lavoro, quanto impegno e quanta passione comunque c'è per far amare questi territori. Sì, guai se manca il volontariato, perché è veramente la forza motrice un po' in tutti i campi, anche per le amministrazioni comunali, per cui evviva il volontariato e evviva i volontari che portano avanti, che da 44 anni a Miane fanno la mostra del Conegliano Valdobbiadene. Il mio mandato ho avuto la fortuna di avere ragazzi veramente con voglia di impegnarsi, con un gruppo anche attorno di assessori e consiglieri che altrettanto hanno fatto proposte, si sono veramente dedicati al nostro territorio, lasciando perdere annate in cui si faceva più fatica. Loro quest'anno hanno portato avanti molti progetti e questo è un orgoglio, perché vuol dire che le generazioni che ci saranno poi si danno da fare e hanno voglia e passione del loro territorio. C'è stato un bel movimento di gente da fuori che ha voluto venire a scoprire questo posto, in particolare Miane, e penso che gli rimanga impressa, perché è un misto tra le nostre montagne, che sono luogo di produzioni di montagna come i formaggi, e le nostre colline del Valdobbiadene che caratterizzano questa zona qui. Allora, quest'anno abbiamo fatto un calendario bello fitto, bello ricco. Cominciamo domani con una passeggiata sulle nostre colline e faremo appunto al ritorno dalla passeggiata un'esperienza gastronomica tra le varie borgate del paese, con le varie associazioni che presentano appunto dei piatti tipici. Abbiamo in programma delle serate musicali, una già stasera, ma poi ci sarà una serata con una cover band rock e una serata con la fisarmonica. Faremo delle serate a tema sulla gastronomia, ci sarà una serata più per i giovani sul fast food e una serata invece legata alla cacciagione, visto che comunque collaboriamo anche con l'associazione dei cacciatori. Puntiamo anche qui nella mostra di Miane valorizzare le piccole produzioni e soprattutto i prodotti locali, perché penso che ormai il turista va alla ricerca di queste piccole produzioni che raccontano ancora più specificatamente il territorio dove è. Quindi penso che sia una bella cosa, esatto, un bel biglietto da visita. Di vini ce ne sono di 4 tipi: bianco, nero, bon e trist. Yeah.